5, 4, 3, 2, 1, vai, ok, sinistra 2 salita, per destra 4, sta largo, vai, destra 4, 30, destra 4 ancora, destra 4, per, attenzione, sinistra e tornante destro, sinistra e tornante destro, prima, prima, dai, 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 30, attenzione, sinistra 4, per, sinistra 3, sinistra 4 per, sinistra 3, dosso, 30, al palo, tornante sinistro, tornante sinistro, tranquillo, 20, tornante destro, tornante destro, così, sta largo spesi bravo per sinistra 2 20 sinistra 2 salita ancora cento a vista sta all'occhio tutto sconnesso qua cento a vista molta attenzione tornante destro dove che te vedi il nastro tornante 50 dosso pieno 50 sinistra 3 per subito sinistra 2 sporco sinistra 3 sinistra 2 sporco basso dritto 50 destra 4 per sinistra 4 meno per sinistra 4 meno questa per destra 3 più lunga 50 cambio strada il tornante sinistro tornate sinistro 50 vista destra 4 al palo destra 2 per sinistra 2 destra 2 per sinistra 2 50 dosso dritto prima lì dosso dritto 50 destra 4 per sinistra 4 destra 4 tempo per sinistra 4 50 occhio sinistra 3 in discesa per destra 3 diventa 2 guarda l'esterno sempre diventa 2 ok vai dosso dritto 50 cambio strada in destra tornante a destra bravo sinistra 2 in discesa sinistra 2 in discesa ha il cartello sinistra 2 dosso ha il cartello sinistra 2 qua 50 destra 3 attenzione quasi taglia 30 sinistra 4 per destra 3 due tempi 3 due tempi e 30 destra 4 attento che è tutto sconnesso qua è tutto sconnesso destra 4 attento io boh no 30 sinistra 4 sconnesso ancora 50 destra 4 50 al rail sinistra 2 più 2 2 apre discesa indosso sinistra 2 apre ancora piangse umido 70 attenzione destra 3 chiude diventa 2 meno 2 meno per sinistra 4 all'albero dosso destra 4 30 destra 3 meno 3 meno 20 destra 4 lunga lunga chicane entra a destra ok attento qua destra 3 attenzione alla ringhiera chiude chiude poco 30 destra 3 salita cambio strada compressione destra sinistra 4 50 destra 4 diventa attenzione destra 3 lunga destra 3 apre 50 sinistra 3 lunga diventa 2 al blu 2 più al blu ecco qua 50 destra 3 lunga 50 a vista destra 4 indosso mi sentito destra 4 indosso 100 ancora a vista destra 4 questa per molta attenzione sinistra 2 viscida 30 sinistra 4 in due tempi 4 in due tempi per destra 4 50 destra 3 meno per sinistra 4 meno per destra 4 scusa dosso dosso dritto 50 all'albero sinistra 4 50 attenzione destra 2 ritarda destra 2 ritarda piano ecco troppo troppo lontano devo salvarmi il culo sinistra 3 ritarda 2 tempi sta all'occhio 30 destra 5 cambio strada di sinistra 2 30 destra scusa questo è un destra 4 per sinistra destra 4 piena per sinistra 4 sta all'occhio però che se vi sporco dito che se buco ecco sinistra 4 questa destra 3 per sinistra 3 50 sinistra 4 per sinistra 4 attento e attento sinistra destra 4 e sinistra 4 destra 4 e sinistra 4 100 attenzione sinistra 3 per destra 3 indosso è stato in discesa e quindi troppo sporco destra 4 per sinistra 4 attento e 50 50 il dorso sta a destra sinistra 3 meno diventa sinistra 3 meno attento dorso dritto 30 tornante destra attento e tornante destra 100 a vista sinistra 4 non gasarti e me la comando sinistra 4 50 tornante sinistro 70 a vista destra 4 destra 4 questa 50 tornante destra 4 questa 50 tornante destro anche che finisca 5 finisca dopo è ha degutato a te butti su la foto cellula si è boh ha sta a risolvere in mano il tornante secondo me c'ho fine della fiera spingo ah Grazie.